Comunque abbiamo fatto solo 7 km, siamo già scoppiati, siamo usciti dalla fanga che più fanga non si può. E secondo me questo era solo il primo assaggio di fanga. Pisolino? Andrea, stasera mangi a casa mia, cioè il viaggio è finito. Come basta? Hey Riders e benvenuti dal vostro Mad Horse. Giorno 2 della traversata, abbiamo un nuovo amico GSista con noi. Buongiorno. Ciao caro. Grandi. Valerio, piacere. Alessio, grande. E molta più coscienza dopo quello che è successo ieri. Oggi faremo un giro molto più scorrevole, più panoramico. Molto più scorrevole, diciamo che quando vediamo le brutte rigiriamo le moto e non insistiamo a testa bassa. Cerchiamo di percepire il pericolo prima di trovarci proprio con il fango e non solo fino al collo. E questo è il motivo per cui siamo davanti a una concessionaria Gas Gas e KTM. Compro un monocilindrico, basta con No. Avete rotto il cazzo. No, in realtà ho cercato la leva freno, ma purtroppo... Poi concludiamo il parlato, voglio dare solo una piccola giustificazione. Perché l'abbiamo detto nelle storie Instagram, ma quelle dopo 24 ore. Via, aleatorie. La strada abbiamo fatto ieri, io l'ho già fatta in 20 minuti e non perché io sia un fenomeno, semplicemente perché sull'asciutto è molto più fattibile. Il mio errore è stato che quando a inizio percorso, voi avete visto, c'erano i guadoni, mi doveva venire il dubbio che se c'erano ancora tanta acqua a valle, figurate a montagna, ce ne doveva stare pure là. E quindi niente, abbiamo surfato sulla creta e io di nuovo la leva freno così. Però si riesce a utilizzare, quindi per ora andremo avanti. Che tanto freni più tu con mezza leva che io con tutta la frena. Ma infatti non sto avendo difficoltà, poi stiamo andando comunque tranquilli su strada, in fuoristrada si usa molto meno, quindi va bene dai. E niente, siamo pronti a fare schifo anche oggi. Salve, sono Mad Horse e dopo i vostri commenti in cui avete blastato l'Africa Twin, l'ho finalmente venduto per prendere la vera moto totale, il CRF 300L. E ora siamo qui che tentiamo di arrivare sui Simbruini senza però uccidersi, facendo quadi vivibili e non sfidando la morte ogni singolo chilometro, visto che dobbiamo fare 150. Porco Dio, ma quanto più da queste parti? Se fa. Io ho paura per loro, mica per me. Ma faccio una ripresa, Andrea. Vai, vai! Ma fammi passare, poi te la faccio. Va bene il percorso, è fattibile. Se è così sì. Grande Ale! Ma se cambia. No, hai visto che quest'anno, oggi ho cambiato capoccia, hai visto appena fatto, ho detto no, torniamo indietro. Lezione imparata. No, se è così si fa, ma se no ci ammazziamo, raga. Così ti diverti. Oh, così ci siamo anche rinfrescati. No, intanto se rigiriamo noi, Vai, rigirate. Stiamo a fare tipo gli stunt show che si incrociano. Comunque, non so te Vale, ma io lo trovo un po' inquietante che siano entrati tutti con moto super specialistiche. Ok, siamo in regola con i permessi, abbiamo pagato. Eravamo già saliti qui sopra, abbiamo rigirato come i cretini. Ora abbiamo pagato e possiamo entrare. Prego maestro. Musica.
I 5 euro meglio spesi della vita mia. Bellissimo. Fantastico, guarda. Io diciamo mi sono fermato solo ai bivi per essere sicuro che ci seguisse, però qua bivi non ce ne stavano. Mo arriverà. Eccolo Alessio. Scusate, ma sono una pippa un fuori strada, quindi. L'importante è che stai bene e che ti senti a tuo agio a fare le cose. Piano piano. Bravo, bravo. Tanto io quando ci sono i bivi fermo. Sì, ai bivi se fermiamo, vabbè. Ai bivi mi fermo, quindi non ti preoccupare, fai ritmo tuo. Ho una cartolina qua, sta a vedere, 5 euro meglio spesi della vita mia, guarda. Ho staccato l'ABS, mo. Che spettacolo, ragazzi. Mi ero messo apposta! Non t'ho visto. Oh. Volevo tagliare se no di qua. Ah, MTB Tour non credo sia il caso. Dai che c'è scritto. MTB Tour, mountain bike. Lì se infiliamo nella merda, lo vedo già. E in più tocca salire. Eccolo. Ce la fai, Vale? Madonna che muscoli! Questa è stata ufficialmente la caduta più lenta della storia. Vabbè, in teoria dovrebbe essere sto pezzo, poi se risvarichiamo il bosco, in teoria si asciuga. Allora, impressioni a caldo? È bello, col GS è difficile. Con le gomme, col GS, l'inesperienza. E te secondo me c'è il GS più adatto per fare sta roba. Il GS non è adatto per fare, cioè, Sì, c'è il manico. Infatti, chi è che le prova? c'ha il manico, ma pure l'Africa C'ha il uguale. manico. Diciamo che qui sei un po' più aiutato dal 21, quello sì. Guarda che lui c'ha 19, Cardano e Terrere. No, ma infatti guarda che stanno troppo bene e senza esperienza. Cioè, sta troppo Piano, stanno. raga. Ma infatti è così, stanno benissimo. Raga, mi stanno proprio a trattare male. Meno male che è impermeabile, che è cascata dentro la pozza. Sono frasicato pure io. No, raga, guarda io come sto. Cioè.
uscire. Andiamo, usciamo da qua. Yuhu! Tira fuori antipioggia. Diciamo che la giornata non va nel migliore dei modi al momento. Salve. Oh, mamma mia ragazzi, che giornata no! Ti sei fatto il GS? E non rompe i coglioni allora! Piede sotto. Aspetta il piede sotto. A posto. A posto, a posto. Porca troia. Hai fatto male? E il piede sotto. Aspetta. Meno male che sei andato di qua, guarda che qua proprio la immergevi. Accendila, spingiamolo fuori, dai. Ok. Se me la tiri aspetta che casca se. Piano, a dritta lo stesso. Vai, dritto per dritto, piano piano, cassa costante. Porca madonna. Vai, tranquillo, piano. Piano, bravissimo. Vai, l'altro pezzo. A posto, perfetto, ferma. A posto. Quella stia lì probabilmente è roba di ABS. O qualche sensore che ha matteggiato. Prova a spegnere e accende il quadro. Ma che? Questa spia qua. Ah, vabbè, mo si spegne. O il TC, comunque questa era brutta. Ma voi siete entrati? Io sono passato sul profondo e stavo per ammazzarmi, sono quasi cascato. Penso che tu hai sentito solo io con la moto. Oh! Di d'acqua che mi arrivava sul culo. La cosa buona è, lo sai qual è? Che stavo a registrare. Va bene. Dai! Allora, in mezz'ora la situazione è questa. Pioggia battente. Il GS è mollo dentro a questo che non era un guado, era uno stagno, zio Becco. Raga, veramente. Vai. E tuona pure, per caso di togliersi al cazzo, dai. Ragazzi, la strada sta diventando difficile, ma è l'unica che dobbiamo fare per uscire. Sta piovendo da una ventina di minuti, non forte, però si stanno formando questi torrentelli che comunque rendono difficoltosa la salita. E niente, vediamo dove riusciamo ad arrivare. È tosta. Cerca di rimanere sempre con il terzo più dritto possibile, se questo si chiude e va giù è casino. A few moments later. Aspetta. Niente, questa da fermo, regà. Vediamo di ritirarla su. Gli ultimi 50 metri di
della traccia. Mamma mia. Bravo, fermiamoci. Grandi. Grande. Ma mi fa male il piede? male la gamba qua. Come siamo social, eh? No, io sto cercando di capire. Io pure io ho scritto ai miei familiari, gli ho detto che gli voglio bene. Io sto cercando di capire cosa conviene fare dopo. Io non lo so, per ora mi sto scaldando con questo bel vinello, che comunque regà, l'Abruzzo è meraviglioso. Arrivi alle 3 in un posto, ti fanno mangiare e ti fanno mangiare come Cristo comanda. Ora ci rifocilliamo, poi di nuovo asfalto e poi capiremo di che morte morire questa notte. Io sto iniziando a capire di che morte si può morire. One eternity later. È qua dove ci dobbiamo incasinare? Sembra di sì. Secondo round? La senti? Eh? La senti? Sì. Proviamo, dai, vediamo com'è. Proviamo, dai. Eccola, proprio già sarla di campo. Bella questa, meno male che c'è sei rovi, se no. Ho capito, ma guarda regà, cioè, dai. Ho visto lui che si stava ammazzando, io pure mi sono... Scusa, volevo dire orto bio. Questo lo voglio rivedere, stavi filmando? Sì, anche questo ho ripreso, Allora, intanto spengiamo un attimo il quadro. Sì, il problema è come la tiriamo fuori da qua. Questa è tosta da tirare, oh. Allora, Guarda, aspetta, io farò una cosa, mi leverò il casco. Proviamo a tirarla su. Ho bisogno di tutta la mia potenza. Così. Pure a me mi si è scomposta tutta. Perché è proprio bastardo. Io pensavo che lui dico, ma ha visto me, ha visto Andrea. Io ho visto solo un faro a un certo punto che ha deviato a sinistra. Qua se stavi in due devi chiamare il soccorso stradale. Dai, uno, due, Aspetta, gira un sterzo, raga. Strano. Prova a tirare indietro. 1, 2, 3. Dai! Dalla Beh no, la volevo tirare via prima, comunque sto facendo direttamente il video. Ragazzi, noi abbiamo ripreso adesso la marcia dopo esserci rifocillati. Allora, lì in alto, ora zoom che sto col telefono, lì in alto c'è la strada. Abbiamo fatto 50 metri, poi abbiamo incrociato questo canale della morte nera. Cioè, questo è brutto, siamo quasi capputtati tutti praticamente. E lui ci è riuscito. E indovinate dove si è fermato il GS? Troverete l'erba un po' tagliata. E meno male che c'erano ste frasche, perché lì dietro c'è tipo un fosso. Bravi tutti, soprattutto tu che... della traccia V63. È aromatico ora questo BMW. Sì, adesso è al profumo di calendula. E comunque non si è spezzata la leva come sull'Africa. Comunque se proprio potete comprare il BMW, non comprate quello nuovo che non vale un cazzo, comprate questo che porco due. Ha già retto. Ha retto più lanci dell'Africa mia già. Cioè, sto cosa è fatto con i resti dei carri armati della seconda guerra mondiale, porco due, è un panzer. Bello qui, Ale, noi veniamo là, Allora, siamo arrivati al B&B, alla fine abbiamo optato per il B&B perché abbiamo preso troppa acqua, troppo freddo, siamo totalmente fracichi, io sto così, ci vari zuppi, queste sono le moto, questo è il B&B che è fantastico ragazzi, il proprietario si chiama Gianni, è di una simpatia incredibile. Allora, scarichiamo la moto e ci sistemiamo per farci una doccia, rimetterci un attimino in sesto e poi andiamo a mangiare una cosa. Brutto qui! La sabbia, raga, così è bastarda. Guarda che rumore, è brutto.
Ok, potrebbe essere che sono andato a pacco perché vedi i segni delle gomme qua. Ma l'Africa Twin non lo sa e salta lo stesso. Fango, tempesta, pioggia.